No, signora. Good afternoon, it's David Berry Green, DBGitalia. It's Friday 29th of September 2017, 2017. Siamo alla fine della vendemmia, giustamente siamo uno dei vigneti più cercati, one of the most celebrated vineyards, Bussia, in Monforte, and we've come in search of the famiglia Fenocchio. E c'è tutta la famiglia qua, guarda, c'è Elio, la signora Elena, Enrico, Fabio, Lucia, ecco, fratello Enzo e nonna Madda. Nonna Madda. Allora nonna Madda siete Madda, scusa. Orgoglio della tua famiglia, sì. Anche... Ma manca ancora la sua figlia e sua moglie. Orgoglio di tutti, orgoglio anche della frutta, dei grappoli, no? Ah, sì. Ma non è. No. Non Natura. loro. And Fenocchio Family, they've been soci con la cantina sociale da 72. 62, sì. 1962 is when they started working with the cantina sociale, Terrabrolo, and are now one of the proud suppliers of fruit for Annada Rivera. Quindi l'etichetta Annada Rivera, quindi Bussia. E voi avete quanti ettari in totale di Bussia? 4 ettari del territorio di Bussia. 4 hectares in Bussia, vigneto Bussia, e noi siamo qua uno dei vigneti più alti di Bussia, no? Sì, siamo circa 400 qualche metro. So very, very high up, 400 meters above sea level. E qui è un terreno molto sciolto, no? Molto sciolto, calcareo. Sì, limestone, povera, un terreno luceo, molto povero. Molto povero. È difficile lavorare? Devi chiederlo a Elio e Enzo che sono qua 12 mesi l'anno. Io vengo solo per la vendemmia. Ok. Quando c'è sole, no? When the sun's out. Enzo is perhaps here more with Elio. Enzo, tu si occupi piuttosto della vigna tutti i giorni? Entrambi ci occupiamo della vigna tutti i giorni. Sì, certo. sì. E il 2017 com'è nata per te? Un'annata molto calda, dal punto di vista lavorativo inferiore rispetto a un 2014 ad esempio. Sì. Però faticoso perché lavorare tutto il giorno al caldo. Sì, very hot work every day. Sì, è giusto. faticoso. Però le piante quest'anno, il vite non è spinto tanto, no? Se non mi sbaglio. Tanto come vegetazione. So it was very, affaticato dal punto di vista appunto dell'acqua, del caldo, però a fine stagione con l'umidità dell'aria è riuscita a recuperare bene e l'uva si è mantenuta fresca. Infatti, è cosa per me strana, perché io ho girato un po' questi giorni, quest'anno, nel 2017, anche se c'è tanto sole, tanta siccità, c'è anche tanto succo. There's amazing, there's still quite a lot of juice in the bunches, given the heat, given the drought. Perché c'è questo succo quest'anno? Diciamo che il vitigno nebbiolo è straordinario, ha un ciclo più lungo e riesce a sfruttare il clima autunnale. Prende tutta l'umidità anche dall'aria, anche se non è arrivata dalla terra, dalla pioggia, riesce ad assorbire. Proprio quello. E infatti questo settembre, settembre è molto freddo, come notte e mattina, freschi. Sì, esatto, escursione termica. Meno male. Abbiamo avuto mattine con 6-7 gradi. E hanno proprio arricchito l'uva. Sì, so this big change. Prima settembre c'è stata un po' di pioggia, mi ricordo anche. Sì. E poi c'è stato quasi un salto a ottobre, perché è diventato freddo. E poi sembra come ottobre. Però alla fine i giornati sono rimasti belli, soleggiati. Sì, siamo stati fortunati. Sì, bello. Ok, grazie Enzo. La famiglia, grazie a voi. Ragazzi, sei contenti? Hai assaggiato questo Annada Rivera 13? Sì. No? Sì? Allora, com'è Bussia? È buono? No, è un vino. Sì? L'abbiamo assaggiato a Vinitalia quest'anno. Bel vino Bussia. Sì. No, complimenti, molto... Ha fatto un gran lavoro. Complimenti a tutti. Elio. Grazie. Signora. I tre lì sono da interrogare, perché sanno. Sanno? Sanno tante cose. Ah sì? Sono due quasi enologhi. Ah, ecco. E anche sa tutte le lingue lei. Lingua anche enologi? Sì, no. sì. No, non enologo.
No, Tecnologa. Intuitivo. Ha studiato lingue. Ah, lingue. Allora, inglese, piemontesi. No. Andamus casurei. No, inglese. Scasurei. Grazie tanto, grazie a voi, famiglia Fenocchio, grazie a voi, complimenti. Arrivederci. Grazie, Ciao. grazie, Ciao, ciao, ciao. grazie.